bravo Tato, non l'ho capito Manu, vabbè ho capito ma qui ormai tutto è inquinato, va bene poi anche quello che mi piace è cambiare sempre posizione e vestigurante, a me bastano molto e ci ricorderanno sempre poi quando io faccio fare a quei ragazzi, e questo è il carimetro, io li faccio uscire da fuori e poi li faccio rientrare, in modo da non inquinare il carimetro freddo questa montina zoppica, più al solito di me c'è la telecamerina Manu, perché sennò tanto, di me c'è la telecamerina? no, fai dietro a lui che cale scemo dai, cerca forza no, fai dietro a lui bravo il mio cantello il mio cantello è pulito bravissimo topone bravo il mio vecchio tra i roviti ha fatto passare bravo drogatello drogatello comunista bravissimo topone bravo bravo tato il mio vecchio tra i roviti ha fatto passare bravo questo cane bravo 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 cosa c'hai da darmi dai ma buttami giù c'hai qualcosa da darmi dai dai forza buca buca così che vai io ti divora i denti non ti sciogli no per niente bravo bravo tato ciccione con le gambe tutte rotte fiori di teleficurante nuova bravo è nuova è nuova è nuova è nuova è simpatica è nuova è nuova è nuova è nuova è nuova la cancello questa la cancello no questa è buona buona la prima buona la prima che cane scemo la cancello porta i rovi bravo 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 Lui va fuori traccia, l'abbiamo notato parecchie volte, dai ciccione, guarda come va via storta, come va via storta Momo, perché ha le posture in macchina, fermo lì, dai sforza andiamo! Adesso lui va al suo passo, non è che, no però, guarda che c'è un po' a fondo, dai ciccio forza, salta, capirai, vuoi non far fare un giro là dentro? Legati nei rovi eh, scemo di guerra! E' andato di là! E' andato l'uccellino! Tra la fesca per fuori? E poi lui quando si incassa si ferma eh! Si e se non mi ricordo come l'ho regolato però! Si è legato secondo me! E' districato! Perché giustamente si era messo in alto quindi lui non sa! Ti sei legato Scemo? Ah, l'hai fatta? Dai via! Ecco che ha preso la telecamera! Guarda! Dopo andiamo a prendere dai! Dai su forza andiamo! Tanto sarà lì in giro! Ah, non è così semplice! Si perché dovrei far scettargliela ma... Sì, poi sono pulito! Ti devo far schioppare oggi! Ha preso la pista per terra! Sta cercando la direzione! Guarda, guarda, guarda! E' analitico! Sì, lui sta cercando la direzione! Qui è un po' larga! Fa il main train! Si! Non ho capito dove si è messa! Non si è messa dove diceva lei! Non è appesa per la corda diciamo! Si è messa dove dicevo io! Ha capito che è in alto! Infatti lui guarda di là per la memoria che ha! E' troppo bello! Ammo loro scusa eh! Quella è vecchia! Via! Che stronza che è la mano! Si perché... Allarga perché... Dov'è Dato? Dov'è? Eh? Infatti lui va là perché l'aria si sposta così! Si però lui va là perché l'aria gli arriva dal di là! Si si ma infatti... Vedi che gira sempre questa parte qua? Ti fa schioppare oggi eh! Dopo dobbiamo cercare la telecamera! Questa! Dai buongiorno! Dove? Guarda qui! Andiamo! Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! No, no, l'ha preso, l'ha preso, ma non riesci a capire, hai trovata? Denghiù. Ah, Denghiù, 50 euro. Tu, d'ora, è stato? No, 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 no. Bravo Tato, Dio ti ha fatto schiopare oggi, eh? Eh, ti ha fatto schiopare oggi? Si vede bene? Si, non c'è modo di mettergli un gancio, e anche se si stacca, rimane. Si, ma io facciarla, faccettarla, capito? Perché qua lì è una cosa, qui da casa. Dai, dà il premietto, dai, via. Dun. Butta, butta. Mi abbascia un po', provala. No, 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 non toccava, da lì a lì cambia poco. Io l'avevo mica vista che era lì, pensavo che fossi là a un certo momento. Ma io, vi vedevo qua, faccio. Che sta fanno qui lì? E lei che parlava, ma... Io pensavo, pensavo che fossi quel robo lì, ma no, quello c'è lì, la mira, ora si è messa di là. Guardano il cane o vedono te? Assieme ci riescono a fare, hai ragione anche te. Il mio orone è quello. C'è nessuno! Dai, basta, basta! Basta, trocatello! Basta, trocatello, basta! Dai, l'ultimo, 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 l'ultimo! Allez! Dai che stacchiamo tutta l'ambardà, vieni qui! No, lasciala lì, lasciala lì! Vieni qui, Dio buono! Ti vedo perché c'è i conti gialli, no? Brava! Andiamo dai, andiamo! Dai dai, via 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 via! Andiamo, forza! Dai, basta! Basta rompere i coglioni, via! Ma non mi avevo capito! No, pensavo che fossi quel robo lì, ma no, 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 quello c'è, la mia! Bravo, Dado! Guardano il fanno, vedono te, ma c'è il tuo robo... Ah, tieni, sì. Che c'è? Il mio ruolo è quello! Che c'è il tuo robo! Dai, basta, basta! Basta, c'è un cateno! Basta, c'è un cateno! Basta, c'è un cateno! Bravo! Bravo, l'ultimo! L'ultimo? È bellissimo! L'ultimo, l'ultimo! Eh! Dai! Dai, che stacchiamo tutta l'ambardà, l'ultimo! C'è un cateno! Basta! Beggiornata! Voi! Voi!